Sono un bravo ragazzo, un po' fuori di testa e mi carico in mondo, spesso non tengo niente Per me, se lo penso lo dico, se lo dico lo faccio, emozioni in matita, certe cose non fanno per me Chiudo gli occhi ma vedo lo stesso, le menzogne che tieni dentro, mi riprendono e fanno le foto Ma non si godono mai il momento e non voglio morire da solo, sottoterro quei pezzi da 100 Con sopra scritta questa canzone, il denaro che non ci come il tempo, ma con il tempo con il successo si comprerà Ma il mio successo, ma adesso come faranno? Anche il mare più grande mi toccherà Mela, guardo su un'isola tropicale, ogni rima su fuori un'opera Però non sono in grado di segnare senza il sole una cosa, non fiorirà Ma quali le sue spine faranno uguale? Sono un bravo ragazzo, un po' fuori di testa E mi carico in mondo, spesso non tengo niente per me Se lo penso lo dico, ah, se lo dico lo faccio Emozione matita, eh, se le cose non fanno per me, come fai? Mi chiedi come fai a stare lontani da chi ci vuole? Male? Come fai? Come fai a lasciarmi da niente? Scusate di me, calma, si risolverà Tutto quanto basta, ma non la folla E non voglio morire da solo La mia tomba sarà quel cemento, la strada che un po' mi ha cresciuto Alla quale ho donato il mio tempo Ma con il tempo è successo, tromperà Ma è successo, ma adesso so come fare Neanche il mare più grande mi toccherà Ma è la cosa sull'isola tropicale Ogni che mi suffoglio è un'opera Però non sono in grado di segnare Senza che solo una cosa non fiorirà Ma uguale le sue spine faranno male Sono un bravo ragazzo Sono un bravo ragazzo Un po' fuori di testa Do tutto agli altri E non mi tengo niente per me Se lo penso lo dico Se lo dico lo faccio Emozioni matita E certe cose non fanno per me Certe cose non fanno per me Quella vita là non fa per me Certe cose non fanno per me Questa vita qua non fa per me E sono un bravo ragazzo Ciao ragazzo